Goleata degli Stoxx e finisce così la pareggite E' finita la pareggite, si può dire? Eh, 11-2, 10-2, non mi ricordo Grand goal Grand goal, mi ha giocato pochissimo però Insomma, ma io non dovevo giocare neanche Comunque, finalmente vi siete levati di mezzo questa pareggite che vi portava da tempo Una vittoria Un'ampia vittoria Zona pay-off, zona pay-off Siamo quasi alla fine, quindi Non c'è più Non bisogna più scherzare Best goal, Capitano Grizzo Best goal Eh, abbiamo visto il grand goal Grand goal dell'Inter Grand goal di Billy Ball Mancava lo parelli però oggi abbiamo visto un'ottima cucina, dispensa Sì, anche la marca, è un prodotto del vivaglio Io ho partita del grande Complimenti ragazzi, vi siete scatenati Il caldo non l'avete sentito No, no, per niente Palacino Palacino aveva annunciato di andarsene in caso di pareggio Si sono vinto, pareggio Ci ha minacciato Ci ha minacciato Ci ha minacciato e noi abbiamo reagito È per questo che abbiamo vinto Alla fine si è affezionato a loro, quindi non li puoi lasciare Io sono un mercenario Bastardo Migliore in campo oggi? Tutti Tutti, tutti Sicuri di questa decisione? Sì, dovevo giocare in attacco oggi Ma vabbè, noi glielo diciamo Perché se non se ne può Ho capito Va bene ragazzi, complimenti Ci vediamo alla prossima Ciao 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 ciao